la cultura del terreno che è solo come cura si guarda perché sennò mi c'erano la palla oh bestia è lunga quasi corto buona e 30 che ultima fagli spazio fagli spazio boccia del punto no la tua mi sa e allora è del punto e allora è del vito cioè praticamente si batte da solo in quei altar è più vicino quella là è più vicino quella lì buona buona ha vinto il seve avanti il boccino non è che sia tanto meglio corto hai preso il sasso si vito vito adesso qua la vedo un po' più no ma è ancora del vito eh è ancora uno è suo basta misurate già con una cordina sarà un'altra boccia va dov'è quell'altra